Tommaso e Giulia, siete venuti a celebrare il matrimonio senza alcuna costrizione, in piena libertà e consapevoli del significato della vostra decisione? Sì. Siete disposti, seguendo la via del matrimonio, ad amarvi e onorarvi l'un d'altro per tutta la vita? Sì. Siete disposti ad accogliere con amore i figli che Dio vorrà donarvi e educarvi secondo la legge di Cristo e della sua Chiesa? Sì. Alla presenza di Dio e davanti alla Chiesa, come in vita, datevi la testa e descrivete il vostro consenso. Io, Tommaso, accolgo te Giulia, come mia sposa. Con la grazia di Dio prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Io, Giulia, accolgo te, Tommaso, come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Grazie. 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 Grazie.